Per esta notte è stato commesso un crimine terribile, Gigio è stato ucciso E chi è Gigio Stef? Io non conosco nessun ucciso È Gigio, il palettiere del villaggio, come fai a non ricordarti il suo nome? Sarà che io non mangio pane, ma mangio solo dolci e il pane lo mangi solo tu Stef, comunque Vieni a vedere Ti dico la verità, non ho idea di chi sia Stef No, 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 devi essere seria, il villaggio è sconvolto, quindi si seria a non fare le tue patutine Ma anch'io, guarda quanto sono sconvolta Ferre, ripigliati, non essere scioccata, seguimi Stef, sto per dare uno schiaffo a quello vicino a me Ferre, seguimi Non mi far arrabbiare, ti prego Vieni a vedere, guarda, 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 vedi? Lui è Gigio, è qua L'hanno steso, te l'ho detto Ma povero! Ci sono ancora le orme di sangue Gigio, stai bene? Ferre, non sta bene Dobbiamo investigare per lui e per il bene del villaggio Quindi adesso andremo a cercare di scoprire chi è stato E ragazzi, come va? Io sono Ferre, Niki E sono Stef, che sto giocando a Minecraft Benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft in cui dovremmo risolvere il mistero dell'anno, Stef Chi ha ucciso Gigio? Chi l'ha ucciso? Non so chi sia, ma chi l'ha ucciso? Ma ti fa male a te sta roba, Ferre? Mi piacciono, mi piacciono le cose investigative Io sono felice che sia successo qualcosa di brutto Perché cosa è che se andiamo a investigare? No, ma arresta Qualcuno l'arresti, questa qui è totalmente folle Ma neanche lo conoscevo, poi sta bene, guarda Ferre, ma lo sai quanto pane mangio io alla settimana? Cioè, senza il pane finisco male Ne dovrei fare a meno No, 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 Gigio per me è importantissimo Prendila seriamente, non è una roba di cui esaltarsi Aspetta, Stef Eh, sta, si gira ogni tanto È tornato in me No, non è morto del tutto Lui ha bisogno di soccorsi Però l'ambulanza arriva da lontano da un altro villaggio Quindi Ma perché a miseria gli si gira la testa Fa impressione, Stef È lui il mostro del villaggio, però, eh Guarda che ti sparo Allora Allora, mi sta provocando Siamo degli investigatori Ok Siamo persone serie E il villaggio ha bisogno che noi scopriamo chi è stato Perché Lo finisco, Stef Le girava ancora la testa Fa impressione Allora Seguimi Ok, dai Seguiamo le orme La prima cosa che fa un detective È seguire le orme Ok Quindi vieni qua, vieni qua Ci sono tutte tracce di sangue Sicuramente il colpevole è andato di qui Io ne sono sicura al 100% Anche perché non è che è stato proprio Di quelli che non si fanno notare Ha lasciato un sacco di tracce Eh no, infatti, sì Mi sa che un po' maldestro Forse non si è reso conto Oppure è una bestia satanata, Fere Di quelle che proprio È già una bestia Non gliene frega nulla, capisci? Perché Sei un essere umano Sai, fai le cose un po' più di nascosto Allora sei tu l'assassino, Stef Perché? Perché la bestia può essere solo tu Fere, no Abbiamo già risolto il caso Chiudiamo tutto e ce ne andiamo Guarda, già questa è una bestia Guarda, che cos'è? È un pollo anatra È un anatra Ma che bestia, povera È pericolosissima Stef, è un anatra Non è Fuoco Stef, basta È un anatra Lasciala in pace Non toccare le anatre Comunque le tracce portano di fronte a questa abitazione Entriamo? Sì, ma quindi Ti dici? Aspetta No, no, no Fere, fere, fere Dimmi Aspetta, aspetta E se dentro c'è l'assassino? Dobbiamo entrare Allora, una pistola Allora, facciamo come nei film Io apro la porta e tu entri Ok, vai Ok, vai Pronta? Pronto? Sei pronta? Vai, Fere Chi è stato? Ok, ci sono sognanti Ma c'è un disastro qui dentro, Stef Ci sono tante cose Ma è sfondata questa casa? Fere, qua è successo qualcos'altro Mi sa che non è stato coinvolto soltanto Gigio, Fere Perché c'è davvero troppo sangue Eh sì Secondo me questa non è opera di un essere umano Non è possibile È venuto, guarda, anche un villager a vedere Sta rimanendo scioccato Scusi, se ne deve andare Vada via È meglio che non guardi Non può vedere certe cose Esatto, chiuda gli occhi Torni a casa da sua moglie Noi comunque dobbiamo andare Vabbè, rimane là Noi comunque dobbiamo andare avanti Ok Vedo che la casa infatti è stata sfondata Quindi mi sembra anche qualcosa di abbastanza forzuto Stef, è normale, giusto? Sì, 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 te l'ho letto Potrebbe essere una fere, appunto Comunque Sono stata io Tu vedi, qua c'è una caverna Ok E il sangue è posta lì Ok Quindi vuol dire che forse L'assassino è qui dentro Ma è questa volpe, Stef? Non credo Ma in effetti ha appena ammazzato qualcuno, eh Non vorrei dire L'abbiamo vista in diretta Sei stata tu Sei stata tu Però non mi sembra Si è appena sbranata un pollo di fronte a noi Magari il sangue era per quello Perché si è sbranata il pollo Ah, dici Però è carina Insomma Vuoi un osso? Lo vuoi? No, aiuto, Stef, aiuto Ma sono tutti nervosetti oggi, eh Sono tutti nervosetti C'è una sassino in giro Anche la volpe ha paura, Fere Fere, dobbiamo scendere di sotto Ma io ho fame, Stef Come fa a venirti fame in questi momenti, Fere? Non lo so Mi hai fatto emozionare Tanta emozione Appena litigato con una volpe Sai com'è? Mi è venuta fame Tieni Grazie Grazie, Stef Grazie Ok, ho la pancia piena Possiamo andare Io non ho parole Non aggiungo altro Allora, Stef Vai prima tu E io ti copro le spalle con l'arma Vai, con la pistola Ok, ma ovviamente me la tengo anche io Allora, le tracce aumentano, Fere È qui per forza È qui per forza Lo so È qui Ok Ok Ok, vedi qualcosa, Stef? Sì, Fere C'è un lupo Ma è un cagnolino, Stef No, Fere, quello è un lupo È un lupo feroce È un cagnolino, Stef Ti stai confondendo No, Fere, è pericolosissimo Ma che ci fa qui un cagnolino? Poverino Si deve essere perso Deve essere di qualcuno del villaggio Fere, non farti ingannare Ma no Le tracce portano qui No, guardalo C'è solo lui Fere, lui Tieni, Bobby Si chiama anche Bobby È un nome, Stef Non può essere cattivo Allontanati da lui È pericoloso Gli sto dando un osso No, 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 no Aspetta, aspetta, aspetta qua Hai visto? Mi ha salutato, Stef Aspetta, aspetta Qua dobbiamo fare un recinto, Fere Ma no Dai, Stef Non puoi chiudere in un recinto un povero cagnolino Dai Ok, aspetta, guarda Chiudo anche qui Fammi sistemare il più possibile Perché è davvero pericoloso, Fere Non ti fa ringraziare Allora, ascoltami Ascoltami Lo so che sembra carino Lo so che sembra tranquillo Ma, Fere Tutte le tracce portano lui Ma non è vero Magari era qui per caso come la volpe C'era anche la volpe E poi, guarda che se esci fuori dalla caverna C'è pure un anatroccolo Vuoi imprigionare anche l'anatroccolo, Stef Tutti gli animali del villaggio Magari è il complice, Fere Ma no Allora se non è lui di mi chieda Probabilmente qualcuno che ha commesso un omicidio E poi si è andato dalla caverna È ovvio Non può essere stato un cagnolino Tutto il tempo ha lasciato tracce di sangue E poi alla fine No, perché poi ha riseguito questo Magari è venuto qua Si è pulito con un panno E poi se n'è andato, Stef Ti pulisci un pochettino Sei tutto a posto E te lo hai Fere, io nel dubbio Lascia di lui imprigionato Ok Se sei crudele, guarda No, no Il prossimo, il prossimo Torniamo La prossima vittima del villaggio Stai tu perché sei troppo crudele, Stef Torniamo al villaggio, Fere E andiamo a vedere un pochettino Vediamo se ci sono altri indizi Perché, appunto, tu non sei convinta Però nemmeno Mentre il lupo lo lasciamo lì Anna Trocolo, stai attento Io non mi avvicinerei troppo Fere, la smetti? Andiamo al villaggio Forza Niente, Fere Non abbiamo trovato altri indizi La buona notizia Che hanno portato via Gigio Speriamo che starà bene Non lo so Purtroppo ancora non l'hanno pulito Ma vabbè In ogni caso, Fere Io direi di andare a letto Dormiamo un pochettino Cos'è questa bestia, Fere? Qui ce l'hai? Aspetta, non vedo nulla Un cinghiale Ma che carino Ma Fere, non puoi fare amicizia con tutti No, Fere Ciao, cinghiale Stavo dicendo con una voce profonda Per favore, per favore Che noi andiamo a letto Perché non abbiamo trovato altri indizi Io continuo a tenere imprigionato Quel Bobby Perché non mi fido di lui Secondo me è lui il criminale Tu ancora non ci credi Ma secondo me è lui Stai vaneggiando, Stefano In ogni caso, andiamo a dormire E domani torniamo E proviamo a interrogarlo Come si può interrogare un Bobby? Con questo Ah Tu gli dici Vuoi l'osso? E allora ti risponde alle domande Ma Sì Esatto, esatto Fai due W se sei colpevole Esatto E tu capirai se sei colpevole o meno Ok, andiamo a dormire, Fere Stef Dimmi, Fere, che succede? Stef, Fere, ti è successo una cosa terribile Che succede, Fere? Vieni, vieni Io sono andata a fare colazione Come faccio ogni mattina Alla mia bancarella preferita E guarda È stato commesso un altro crimine Stai scherzando? No I signori della bancarella Sono qui stesi, Stef Fere, ma questa volta Sono due le vittime Eh sì Ok Perfetto E ogni volta mi danno anche la ciambella Per fare colazione, hai capito? Sembra quasi Che l'assassino Che stanno distruggendo tutte le nostre fonti Di felicità Esatto, esatto Esatto E quello che ti volevo dire, Fere Sembra proprio così, eh Sembra che prima hanno attaccato il mio pane Poi adesso stanno attaccando il posto Dove tu fai colazione tutti i giorni Forse, Stef L'assassino vuole colpire noi E non il villaggio, Stef Forse il problema siamo noi È anche iniziato a piovere Vedi, Stef, siamo noi Questo è un segno Che ci fa capire che l'universo Sa che noi abbiamo capito Non so se hai capito quello che ho detto Ma al senso No, Fere, tranquilla Però non importa Però siamo noi Questo sai che cos'è? È la vendetta di Bobby, Stef Perché l'ha imprigionato Dici Secondo me sì Inizia a pensare che sia lui Eh, può essere Perché ci sono troppe coincidenze Allora torniamo alla caverna E vediamo se è cambiato qualcosa, Fere Nel caso avremo la nostra risposta Beh, fa paura Non lo so se voglio andare lì sotto Anche io sono abbastanza preoccupato Perché io ormai non ho praticamente dubbi Però Sicuro Mi è venuta un po' di fame anche a me, Fere Scusami un attimino Ma Stef È la torta avanzata da ieri Smettila Guarda, ne lascia anche un'altra nuova, Fere Così nel caso in cui torniamo a me Ci viene sempre fame Quando arriviamo a questa caverna Sì, sì Perché è la paura Almeno lasciamo la torta qui Comunque Andiamo a vedere Andiamo, Fere Ok Ok Vai tu davanti stavolta No, no Sono un po' preoccupato Sei l'uomo Vai, Stef Muovi le gambine Ok Io sto così attaccato alle rocce Ok Cosa vedi, Stef? Descrivi? Fere, non c'è più Come non c'è più? Ha sondato tutto e se ne è andato Ma come, Stef? Guarda, non c'è più È scappato Allora Credo che tu sei d'accordo con me Un cagnolino così piccolo Non poteva sondare un recinto No, assolutamente E tutto intorno Poi era carinissimo Era così tranquillo Così bellino Che con un nome tenero Forse si era travestito per ingannarci Travestito da cosa, Stef? Da cagnolino E quindi che cos'è nella realtà? Magari era un cinghiale Quello che abbiamo visto No, non è il cinghiale Il cinghiale è troppo Potrebbe Non è il cinghiale Perché è troppo carino, Stef Ok Ok In ogni caso, Fere Dobbiamo andare a cercarlo Abbiamo capito però una cosa importante Che lui attacca di notte Quindi questa volta Dobbiamo aspettarlo di notte nel villaggio Ok, ci sto Coglierlo di sorpresa E sfruttare le nostre pistole Per stenderlo Qualunque esso sia Credo che comunque Quando comparirà Lo riconosceremo Non sappiamo che forma ha Non sappiamo chi è Ma dovremmo affrontarlo, Fere C'è qualcosa di strano, Fere Io sento dei rumori strani In giro Guarda C'è di nuovo il cinghiale Forse avevo ragione io Ma lasciamo in pace Forse avevo ragione io, Fere Vieni, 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 vieni Interroghiamolo Cinghiale Dov'eri ieri notte Dov'eri? A casa? Fere, non provare a fare la faccia del cinghiale Al massimo sempre Ho dei figli Non mi accidere Ti prego Non sono stato io Fere, è dietro di te Oh cavolo Questo è perché mi distraggo troppo con gli animali Non va bene questa cosa Ok, l'abbiamo steso Per fortuna Guarda qua Guarda qua Questi sono spaventati, Fere Eh sì Questi hanno visto qualcosa Ma entrate dentro casa, scusa Hanno troppa paura per entrare in casa Ci sono messi sul davanzale Ma ti sembra? Vuol dire che qua da qualche parte Forse c'è l'assassino, Fere Forse lo hanno già visto loro Guarda anche questo Sono tutti terrorizzati, Steph Cos'è quella roba? È uno zombie Lascia perdere Lascia perdere Vai dritto, Steph Ok Non è quello che stiamo cercando Fere Allora, Steph Non aprire quella porta Torniamo a casa Non c'è nulla Dai, te l'ho detto io Che non ci rifacevamo niente in sto villaggio Ma andiamocene via Io non ho visto nessuno La casa sembra vuota In fondo, Steph, sono a fare l'oro Che ci entriamo noi No, no, ma faremo Oltre a fare l'oro La casa è vuota Cioè, chiaramente Non si vede nessuno dentro la casa Quindi a casa è vuota Abbiamo sbagliato per l'ennesima volta Non è qui Esatto Ce ne faremo una ragione Ciao, Steph Allora, aspetta Ciao, Steph No, no, no Fere, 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 fere Guarda Ok Ok Fere, sparalo Come sparalo? Sparalo È una tattica geniale Vedi, non riesce a raggiungerci in questo modo Steph, ma è terribile Uh È terribile Forse non riesce niente a passare dalla porta Da quanto è grosso sto qua Ma che secondo me Vero? Sì, non ce la fa È troppo grosso Cioè, chiaramente un lupo mannauro E si mette pure su due zampe Ma l'hai visto su due zampe? Che brutto Oh mamma mia, fa paura Cosa facciamo? Non lo so Perché sembra che sia quasi muna la nostra pistola No, secondo me è molto forte Non prende danno Guarda Vedi che è tranquillo Sì, sta benissimo Allora vai tu, Steph Vai Sai perché? Dai Ha attaccato il tuo panettiere La mia bancarella preferita Dobbiamo farlo, Steph Dobbiamo farlo Apri quel recinto Ci vuole un po' scusa, Steph Non avevo un'ascia Mi dispiace Alla carica Comunque C'è da dire, Steph Che non esce dalla porta Pere Aiuto È molto triste questa cosa Pere, fa paura Ma riesce a sparare qualche colpo nel mentre? No, perché prendo altre È troppo Ho troppo povera Non esce dalla porta, Steph Cioè, sei incastrato in quella porta Allora, Steph Arrivederci No, no Facciamo una cosa Diamo un po' di dignità a questo combattimento Sto guardando fuori dalla finestra È strainquiettante, Steph Esci, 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 esci Ok Allora bisogna farlo uscire, dai Ok Ma io lo sto liberando È triste sta cosa È certo, è stris Te lo dico Io ho pure poca vita Quindi credo che non ti potrò dare una mano molto utile Vediamo Non riesce a uscire Ma vabbè, però amico mio Eccolo Eccolo Mamma Sono due zappe Che ero più pronto Ok, distrailo Distrailo Ma che distra... Ce l'abbiamo fatta? Ho ucciso Ho ucciso Ce l'abbiamo fatta? Ho ucciso Mi ha dato una pala Ok Se ti interessa Ah, la pala con cui ha scavato nella miniera Dove eravamo prima Ok Vedi, lì era il suo rifugio Ok Era una mela d'oro Dammi una mela d'oro, fame Tieni Grazie Sto morendo di fame, scusami Ma ho un sacco di fame Allora Ce l'abbiamo fatta, quindi Eh sì Era lui Era proprio di sì, certo Ma secondo te viveva nel villaggio Come una persona normale E di notte si trasformava? Beh, tecnicamente Si era nascosto qui È quello che fanno i lupi mannari Lo so, Fere È super inquietante questa cosa Però siamo stati utili L'abbiamo sconfitto Il villaggio ora può stare di nuovo tranquillo Sì, più o meno Perché ho notato che con lui Sono arrivate anche un altro po' di bestie strane Però quella non è nostra competenza Eh esatto Noi siamo venuti qua Sì, mica siamo i Ghostbusters Qua, Fere No, è per venditare I nostri amici Quindi basta così Perché non ho più voglia di combattere oggi Beh ragazzi Lasciateci un like E' stata la prima volta che vi ho detto il nostro video Potete considerare il link E iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.